Stella Alpina, credo che il matrimonio rappresenti lo stato di cattività dell'uomo e che poco abbia a che fare con la complicità, ovvero un'anima che abita dentro l'altra. Con l'amore sì, con il mutuo soccorso, con l'intimità, con la perpetuazione della specie, con l'amicizia affettuosa. La Stella Alpina nasce e cresce sulle cime rocciose, difficili da scalare. La rosa nasce e cresce in un giardino, facile da curare. Postilla. Sono convinta che l'amore che si nutre di fibra di passione venga scambiato per filo di compassione, per la propria solitudine, e che l'individuo, spinto da imperativi sociali a formare nuclei più facilmente controllabili, decida di contrattare la propria libertà d'essenza e dunque di coniugarsi. Ma l'amore, quell'amore, è interazione tra la propria identità compiuta e l'identità compiuta dell'altro da sé, e non una relazione con una metà di sé, considerandosi solo una metà. Ovvero, è indipendenza, non schema, non abitudine, non vincoli. È sempre responsabilità di scelta, è sempre fluire, è sempre dono, è sempre trasformazione dinamica, non condizione di reiterante staticità. Il matrimonio è un punto. L'amore, quell'amore, è linea. Ripostilla, concludo per ora il tema ardito trattato oggi. Personalmente non desidero essere appagata dall'amore di un chi e non di un chiunque. Sarei in balia delle smanie di un altro da me. Dunque, una potenziale vittima di amore altrui. Voglio io stessa appagare l'amore, come e quando, appalesati, percepiti dal mio battito sincrono per quell'istinto che richiama, attira il mio impulso naturale, ovvero soggetto, non oggetto, libera di scegliere il mio desiderio di essere interattiva e non interpassiva. PS, l'amore a 20 anni, buccia, l'amore a 30 anni, seme, l'amore a 40 anni, polpa, l'amore a 50 anni, succo, l'amore a 60 anni, linfa, l'amore a 70 anni, essenza, l'amore a 80 anni, forse, significato della stessa vita. Scrivo forse, perché a 80 anni devo arrivarci. E ultima considerazione. L'uomo preferisce divorare, mentre la donna, io per prima, preferisce sbocconcellare. Il sesso divora, l'amore sbocconcella. Il sesso divora l'amore, l'amore sbocconcella il sesso.